ciao a tutti amici di youtube con questo video vediamo senza l'ausilio di software esterni come avere una lista completa di tutti i programmi installati sul nostro pc adoperando il classico prompt dei comandi e powershell iniziamo col cmd apriamolo con la comoda funzione esegui digitiamo il seguente comando che indica la strumentazione della riga di comando di windows management ora incolliamo questa stringa dove dovremo indicare nello specifico il tipo di output cioè dove noi andremo a salvare il nostro file in questo caso si tratta del disco d successivamente il nome del file che sarà creato può essere a piacere basta che le parole siano senza spazi fra di loro con carattere tutto minuscolo infine clicchiamo su invio andiamo ad aprire il nostro esplora file ed ecco che sarà creato in automatico il file txd saranno presenti l'intera lista dei nomi dei software installati e la relativa versione se invece volessimo fare tramite powershell possiamo usufruire di tre stringhe una che ci farà vedere direttamente la lista senza salvarla in un file txt un'altra stringa invece per eseguirne appunto un salvataggio su file l'ultima per visualizzare un'altra finestra sempre i programmi installati avremo le relative informazioni come il nome del programma la data di installazione lo sviluppatore la lingua e naturalmente la versione bene per questo video è tutto mi è sembrato molto semplice e appunto potete usufruirne anche di software esterni come ccleaner ma per chi non vuole appunto occupare dello spazio importante sul nostro disco basta semplicemente il nostro amato windows powershell e prompt dei comandi